Sapia. Una poesia di Eugenio Lucrezi, tradotta in ebraico da Samuel di Porto, e accompagnata da una xilografia di Gaetano Bevilacqua. Poca bonaccia e il guado del merlo al vasto cielo. Poco esperto del male, lo somiglia tremando, ma senza freddo e senza fretta alcuna di intingere. Il calamo del becco, nel blu dell'estinzione, ha un remoto passato sgolato per la sete. Si lancia all'improvviso nel fremito contrario, senza che tutto il sole gli sorregga le ali. Non c'è colpa nell'essere un merlo, casomai è una colpa invidiarlo.